E' riparte di un piano Ecco perché quella donna lo ha scelto Per distrarci Mi dispiace di averti coinvolto E tu perché sei coinvolta? Mi faccio a scaletta Questa giovane è ambiziosa Lavora con lei? No La bilancia che rotta che ha la signora aumenta No Eh sì, bisogna lubrificarla Sicuramente guasta Posso prendere la parola? Zitto tu, dici solo stupidaggio A mille miglia di distanza A New Orleans Una studentessa di giurisprudenza Ha capito che ha commesso gli omicidi E perché? Dio, ti maledirà Don't drive angry Don't drive angry He might be ok Ci dica le sue intenzioni per favore Andremo in onda fra tre Due Uno Clara ho bisogno di vederti Che cosa cercava di fare? Vivere un'altra vita? No, non un'altra La mia Finalmente Non posso più aiutarla Se continuo a me Illegali smigranti Ariami, Italy No emigranti Di che parte sei dalla Tunisia? Sono italiano È il mio Tunisino O italiano? Bianco o nero? Fosse Fosse Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti